Questa è la città interna dove ci sono i garage Questa è la città interna dove ci sono i garage Questa è la città interna dove ci sono i garage Questa è la città interna dove ci sono i garage Questa è la città interna dove ci sono i garage Questa è la città interna dove ci sono i garage Questa è la città interna dove ci sono i garage Questa è la città interna dove ci sono i garage Yeah, I see.